Oggi proviamo a risolvere un problema che sicuramente anche voi prima o poi dovrete affrontare nel semenzaio. Vedete, alcune piantine hanno iniziato a filare. Quindi noi adesso, questi sono pomodori, questi nello specifico sono il piennolo del Vesuvio, sono pomodori eccezionali, li ho provati lo scorso anno, ho salvato i semi ed eccoli qua. Molte piantine stanno bene, alcune, ecco, vedete, stanno lì che cominciano a filare. Allora, vediamo cosa fare oggi, vediamo un po' le azioni da intraprendere subito appena ci accorgiamo del problema e vediamo poi alla fine del video, quindi questo video durerà circa una decina di giorni, come saranno poi le piantine se siamo riusciti a salvarle. Ci vediamo dopo la sigla. Rieccoci sul canale. Allora cambio inquadratura e vi faccio vedere un po' quello che faccio. Di solito le salvo quasi tutte, ma ovviamente una sicurezza matematica non c'è. Ovviamente sarebbe da non arrivare a questo punto, però a volte sfuggono alcuni particolari e insomma alla fine succede questo. Quindi ora proviamo a risolvere il problema. Per cercare di risolvere il problema avremo bisogno soltanto di un vasetto. Io in questo caso non dividerò le piantine, le lascerò così perché sono molto delicate in questa fase. Quindi un vasetto, ne ho due, metterò i due alveoli, vi faccio vedere come faccio e vi spiego perché i pomodori sono molto facili da salvare quando hanno questa situazione qui. Allora cominciamo da queste, sono 3 piantine, come vi dicevo non le dividerò perché non voglio stressarle ulteriormente. Piano piano le tolgo dalla loro sede, tolgo tutto il panetto, tutto quello che riesco a togliere. Ecco, non hanno delle bellissime radici, sono molto in superficie, quindi noi adesso riusciremo, grazie alle proprietà del pomodoro, a metterle a questa profondità qui. I peduncoli che ci sono lungo il tronco non li vedete perché ho anche i guanti bianchi, tra l'altro non riuscite a vederli. Spero di trovare una foto, ve le faccio vedere in fotografia. Questi, se vengono a contatto col terriccio, si trasformano in radici e questa è una proprietà eccezionale che il pomodoro ha. Quindi io semplicemente li metto in profondità. Questo è un terriccio da semina, è di buona qualità. È il Vigor Plant, quello che utilizzo di solito. Ecco, guardate, già mettendolo in profondità la pianta ha assunto un aspetto eretto, ovviamente. Ora per dargli ulteriore... ecco, guardate, stavo guardando. Vedete che Allora, mentre stavo ruotando il vasetto mi è caduto a terra e ho fatto un macello. Va bene, allora l'ho riempito di nuovo di terra. Volevo solo farvi vedere una cosa, una curiosità. Vedete su questa foglia c'è ancora il seme, guardate che meraviglia. Sono quelle cose, quei piccoli particolari che a me piace notare. Sistemo un po' il terriccio, gliene aggiungo ancora un po'. Ora nel momento che la piantina l'ho stressata e non sta benissimo, allora a questo punto io la innafio già con del buon concime biologico e al momento sto provando l'Algasan di Solabiol. È un concime completamente biologico, è a base di estratto di alghe, non è a base di Borlanda. Moltissimi sono a base di Borlanda fluida o anche quelli, e proverò anche un altro concime con quel componente principale, ma questo è a base di alga. Quindi questa piantina, così come l'altra, la innafierò soltanto con l'Algasan, gli diamo un boost. Vedrete poi il video più avanti perché lo sto provando. La prima innaffiata ovviamente è abbondante, se l'acqua fuoriesce dalla parte opposta del vasetto va benissimo, come in questo caso. Ecco, vedete. Dopodiché, adesso la farò scolare un po', quando non scolerà più, la metterò sul tappetino riscaldante a 25 gradi. Vi faccio vedere l'altra. Ho dato una pulita a casa perché sennò poi è un problema. Allora, facciamo la sua sede piano piano. Ecco, queste sono ancora più delicate. Ok, tappetino 25 gradi, ci rivediamo fra 3-4 giorni, vediamo come stanno, vediamo se si sono un po' riprese. Sono passati 6 giorni dall'ultimo spezzone di video che avete visto. Guardate,
Queste sono le piantine che ho trapiantato. Guardate come si sono riprese, vedete che il fusto adesso è bello dritto, è sano e anche le foglie si stanno riprendendo completamente. Ora però vi faccio vedere quelle che non ho toccato. Guardate un attimino, vedete che non ho più piante filate, nel senso che sono tutte erette, anche se si sono un po' allungate, a parte una, ecco, questa è l'unica, per onor di cronaca, è l'unica che si è piegata, quindi questa adesso la dovrò trapiantare, le altre io non le ho toccate. Cosa ho fatto e perché è successo? Allora, partiamo dall'ultimo punto. Ho ragionato un po' su YouTube con un lettore e mi ha fatto un po' riflettere del perché è successo questo, e probabilmente il motivo l'ho capito. Allora, io avevo il loro coperchio con i LED sempre accesi, ovviamente nelle ore giuste. Sopra invece avevo le lampade agnello che illuminavano tutto il resto e anche le loro cupole. Dal momento che la luce sopra è più forte di quella che era qui, secondo me, ma anche secondo forse il mio interlocutore, loro cercavano una luce più forte che era quella dell'agnello, quindi continuavano a salire, continuavano a crescere. Nel momento in cui ho capito questo, ho tolto i coperchi, quindi ricevevano solo l'illuminazione della lampada agnello, e loro nell'arco di 6 giorni si sono quasi completamente ristabilite. Quindi avere la doppia luce non funziona, nel senso che la seconda luce, quella di agnello, dava fastidio alla crescita naturale delle piante. Quindi ok, va bene se io ho soltanto il LED loro, del loro coperchio trasparente, ma non va bene se ho anche la seconda luce sopra. Io penso che sia quello il motivo, perché qui non ho fatto altro che togliere il coperchio e dare loro il concime Algasan per rinforzarle. Sull'Algasan troverete il video, dovrebbe essere uscito qualche giorno fa, andatevelo a vedere perché è molto interessante. Vi ho portato l'esempio di un habanero che stava soffrendo con le foglie gialle, vi faccio vedere poi com'è il risultato, è eccezionale. Quindi qui ho risolto, ovviamente stavano sul tappetino a 25 gradi, ho mantenuto il terriccio sempre umido, mai zuppo di acqua, anche questo è un punto importante. Quindi se avete un problema con i pomodori che stanno filando, io parlo di pomodori in questo caso perché vi ho fatto vedere che potete metterli più in fondo durante il ripicchettamento, durante il trapianto nei vasetti singoli, e loro 9 su 10 si riprendono. Per quanto riguarda invece nel caso specifico le vaschette Ryogo, se avete la luce sopra toglietela loro perché va in contrasto, secondo me. Bene, è tutto per questo video, grazie per essere stati con me anche oggi, lasciate un like, iscrivetevi al canale, condividete con i vostri amici se vi fa piacere, se volete lasciarmi un commento vi ringrazio, perché vedete, scambiarsi le opinioni conta, perché ci si ragiona sopra, i consigli ovviamente e i punti di vista sono sempre ben accetti, anche le critiche costruttive ovviamente, i messaggi stupidi li tolgo e quindi abbiamo risolto il problema alla radice. Vi auguro una buona giornata.